All'ambicchi di vetro, per ridirezionare l'ago della bussola del cuore, che a volte confonde il nord con il sud, si deve essere disposti ad andare in capo al proprio mondo. Sono volata a Madrid per sculacciare e riportare a casa albiti sfuggiti a mio controllo. Ora, riacciuffati, innelli incorregibili e indisciplinati per le ali, decanteranno in all'ambicchi di vetro dove sono ad usa sigillabili i palpiti. Avranno una loro etichetta, scritta in rosso passione, con la data del primo e dell'ultimo sospiro esalato, essenza di esistenza. Soffi d'amore, riporrò gli alambicchi nella cantina della mia memoria, dove colleziono rare emozioni dannata da sorseggiare in flute di vita doc ogni tanto.